guarda qua, guarda un po' a me, saluta, salutate vai Davide bravo ottimo, bravo occhio, Milù, Milù, di là Milù, di là piano, piano brava Milù piano, piano non ti lascia andare lo puoi fare piano, bravo, vai di qua andava bene? occhio di là va bene lì, perfetto vai giù, vai giù, vai e vai piano, piano, Fabio devi bandare sulla sinistra va bene? di là seduto, piano, piano, piano seduto vai bravo Fabio di là, di là di là, tieniti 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 aspetta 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 brava aspetta aspetta aspetta